Ti ho incontrato ed un sassofono dipingeva sinfonie nella mia testa. Ero la sola a sapere. Parlandoti non potevo non guardare quel sorriso e quella gioia che nasce in ogni tuo sereno sguardo. Accarezzandoti ho sentito il cuore fermarsi e non sapevo se la vita finiva o cominciava in quel momento. Eppure ti ho lasciato andare. A presto.